Siamo qui, allo stadio, è un po' presto, c'è la luce Non me la posso perdere, questa ripresa non me la posso perdere Aspetta, questo è un video, tutti da Milano Quello che non risponde alle mezza, che mi fa preoccupare Ok, ora funziona, stiamo arrivando in Popovic Team Buonasera, buonasera Popovic Dal tatuaggio sembrerebbe un fuggire cattivo Poi c'è una faccia da bambino Bambino, bambino, venti anni Fiamo il video Buon barco Ma non è che è caldo Ma ovviamente è presto, Marsili credo non ci sia Invece Marsili sta arrivando Se ci siete A presto, a presto, a presto Come se ci siamo pronti Ma è che ci siamo pronti Ma è che ci siamo pronti Gois Allora Allora Non ci siamo pronti Bevi Allora Allora La macchinetta così è roba, è vista, però, eh. Carissone, le sue belle. Carissima, stiamo contando. La bucostina di Carissone, di tutto c'è. E qui ci abbiamo a fare il... Siete pure le riunioni che parlano dell'abbinamento dei dilettanti, come si chiama? Un umano. Eh. Guarda la voce, mi sembra di scarti sportivi, ma non t'ho visto. T'ho visto bene. No, per te. Ma dove sta a scarti sportivi? Fa caldo, ora. Un ventilatore? No. Devo prendere il bagno, porca miseria. Questa è un po' di sigla. Questa è un po' di sigla. Questa è un po' di sigla. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie. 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 Fuori i secondi. E' la seconda ripresa. Grazie. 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 Gianni. Grazie. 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 Ecco… Devi fare solo quello più toccato tra calza di destra. Vappro! Ma bello, ma верno! Non lo so, non lo so, non lo so, non lo so. Non lo so, non lo so. Non lo so, non lo so, non lo so. Non lo so, non lo so, non lo so. Non lo so, non lo so, non lo so. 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 Non lo so. Non lo so, non lo so. Non lo so, non lo so. Non lo so. Non lo so, non lo so. Non lo so, non lo so. Non lo so. Non lo so. Non lo so, non lo so. Non lo so, non lo so. Non lo so, non lo so. non lo so. Non lo so, non lo so. non lo so, non lo so. non lo so, non lo so. non lo so. non lo so, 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 non lo so. non lo so. non lo so, non lo so. non lo so. non lo so. non lo so, non lo so, non lo so. non lo so. non lo so, non lo so. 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 non lo so, non lo so. non lo so, non lo so. non lo so, non lo so. non lo so. non lo so, non lo so. non lo so. non lo so, non lo so, non lo so. non lo so. non lo so, non lo so. non lo so, non lo so, non lo so. non lo so. non lo so. non lo so, non lo so. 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 non lo so, non lo so. non lo so, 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 bravo, bravo, non lo so, no, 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 bravo, bravo, no, bravo, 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 , bravo, , , bravo, , bravo, , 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